Hello my friends, today I'm with Valentina. Ciao. She's an Italian dancer, so she can bend easily on this side, but she has some difficulties on the opposite side. Okay, so this one is the stuck area. Okay, we are going to work on that. Okay, stop. That's enough. Vieni su. Benissimo. Yes, she's stuck on this area. This side. Okay, I will make the little approach, relax. Okay. Yes, one. And now you can see the difference from the left. Yes. Lean back, lasciati cadere all'indietro. Brava. Sempre da questo lato. Comoda, comoda, comoda. Rilassati. Brava. Benissimo. Oddio santo. That was the occiput on the same side. That why it was so important. It's the first time she gets this kind of treatment. Vieni da questo lato, brava. Stendi le gambe, benissimo. Lascia cadere le gambe giù, abbandonate. Brava, abbandona le gambe, più abbandonate le gambe. Bravissima, più le gambe abbandonate. Brava. Ok, lascia cadere le gambe, abbandonate, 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 abbandonate. Ok, morbida. Brava. Ok. Morbida means softer. Leader approach more. Benissimo. Aiuto means help. Relax. Little more. Ok. Bene. Abbandonatissima. Brava, bravissima, brava. Ok, com'è andata? Male. Vero? Sì. Bene, la fai fare a me perché questa qui è un po' più complessa. Facciamo una piccola modifica, abbandona tutto. Brava. Oddio santo. Ce l'abbiamo fatta. Adesso è andata bene? Sì. Ok, stendi le gambe. Ok, più rilassata che puoi. Lascia cadere le gambe. Peso morto, abbandonatissima. Brava. Perfect. Ci sei? Scioccata. She's shocked. Let's go. And now, last part. Don't help me. Yes, leave everything to me. Drop your legs. Ok. Lascia cadere le gambe. Ok, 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 ok. Oh, perfect. Little technique more. Okay, so many techniques on this side because there is a little scoliosis. C'è una piccola scoliosina che ha fatto rotazione maggiore da questo lato, quindi faremo più tecniche in correzione da questa parte. Tutto bene. Perfetto. Ci sei? Fastidio? Un pochino. Bene. Oddio santo. Tutto bene. That's a real tough approach on the hips. Relax. Let's check something else on the dorsal spine. Ok. Gira la testa da questo lato. Benissimo. Ok. Fine. That's good.
Scendiamo un pochino giù di nuovo. Brava. Ancora un pochino di più. Bravissima. Giù, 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 giù. Ti rilassi. Fai fare a me. Abbandonatissima. Chiudi gli occhi, rilassati. Andiamo. Oh, oddio. Ci sei? Ci sono. Riprenditi. Diamo qualche secondino perché qui puoi prenderti qualche secondo di recupero, eh? You can recover a little. No worries. Take your time. Allora, ci sei già? Quasi. Piano piano, pronti? Andiamo. Rilassati, brava, lascia fare a me. Ok, piano piano. Brava. Ancora una. Ancora una. Brava, apri un pochino la bocca e rilassati. Brava, lascia fare a me. Apri di più, rilassati. Ok. Piano piano anche di qua. Bene, piano piano, brava. Ancora una. Ok, alla grande. Sì. E adesso, ok. Leave everything to me. Slide your jaw, lascia scivolare la mandibola. Brava, sì, falla scivolare proprio, la bocca lasciala completamente abbandonata. Bravissima. Brava, ci sei? Sì, sì. Ok. Adesso lascia ancora più abbandonata. Bravissima. Più abbandonata che puoi. Brava, brava, ci siamo. 1, 2 e 3. Tutto bene? Sì. Ok, ci possiamo riprendere. Pausetta. Intanto che ti riprendi, controlliamo un paio di cosine. Qui ci siamo. Gira da questo lato. Brava. Più rilassata che puoi. Brava. Bravissima. 3, 2, 1 e ci siamo. Bene. Adesso facciamo tutte le prove sulla cervicale Ok. e ci dici com'è andata. Puoi farle da seduta e da in piedi. So let's test the cervical from the sitting position and standing up. Let's see. L'abbiamo smontata, eh? Sì. Molto meglio. Procede? Sì. Forza, forza piano piano che tanto il muscolo si rilasserà. The muscle will get longer. You see all the blood here flowing everywhere. Yeah, that's interesting and nice. Tutto bene? Bene. Allora, rimaniamo direttamente seduti. Let's say goodbye to our friends. Piccolo scrocchietto. 1, 2, 3. Bye bye. Thanks for watching. Ciao.